Non voglio parlare Non voglio parlare Mi chiederò la mia mano se posso parlare Prima volta l'ho bloccato Prima volta l'ho bloccato Prima volta l'ho bloccato La mangiore è un gatto Non si mette la che dipendere Io sto parlando Allora questo ragazzo soffre di mammofobia E soffre di timidezza, di livello Non voglio parlare Livello, livello Sì, ti amo Ti amo Sei te la mia mamma Mi dispiace se non ti impone Sei te che uccide la mia mamma No, vado